Sergio Silva, alla fine di una gara dove il Forte dei Marmi probabilmente ha avuto più fame del Follonica. Non probabilmente, la realtà è questa. Avevano tanto da guadagnare con una vittoria oggi, noi lo sapevamo, ma lo sapevamo anche noi che per noi era ugualmente importante vincere oggi, perché si doveva pensare di poter arrivare ancora al settimo posto, questo doveva essere il nostro obiettivo e oggi non ho visto niente di questo. Il Forte ha vinto meritatamente, noi abbiamo fatto una brutta figura perché noi non siamo questi. Però oggi non c'è niente da salvare, non ho visto niente da parte dei miei giocatori. Con questo non voglio togliere il merito al Forte, hanno vinto bene e noi bisogna che la guardiamo bene perché la stagione non è ancora finita. No, sicuramente, anche perché poi insomma la concomitanza ai risultati vi conserva il posto che avete, però forse lo step di andare a prendere il Grosseto diventa ancora più difficile. Ma io non è durante queste settimane, è durante gli ultimi 15 giorni dove la distanza è stata sempre quella. Ho sempre pensato che era possibile, perché io penso che abbiamo la squadra per venire a Forte dei Marmi e poter vincere, non così, non giocando così, con delle difficoltà, ma penso che abbiamo la squadra per poter vincere qui. Vincendo qui ci avvicinavamo, sperando sempre nei risultati degli altri. Chiaramente Grosseto giocava in casa contro la prima classifica, ci stava di poter perdere e magari anche con qualche gol di differenza, che è quello che poi è successo, però non abbiamo fatto il nostro, quindi aspettare che gli altri poi facciano il suo. Il nostro oggi era avere un atteggiamento diverso, avere una fame, una voglia diversa di quella che abbiamo fatto. Si è perso il nostro posto. Cercheremo di rimanere ottavi e voglio una risposta da parte della mia squadra sabato prossimo, perché più su non si può andare, e poi affrontare i preliminari del playoff nel modo giusto, perché la stagione per me e per noi, lo esigo alla mia squadra, al mio gruppo, non è ancora finita e quindi bisogna dare una risposta diversa. Bene, io ti ringrazio. Grazie. Grazie mille, ciao.